L'ingrato che mi lascia cerco amante, l'amante che mi segue lascio ingrata, costante adoro chi il mio amore maltratta, maltratto chi il mio amore cerca costante, chi tratto con l'amore per me è diamante e son diamante a chi l'amore mi tratta, voglio vedere trionfante chi mi ammazza e ammazzo chi mi vuol vedere trionfante, soffro il mio desiderio se a uno cedo, se l'altro imploro il mio puntiglio oltraggio, in anni modi infelice io mi vedo, ma per mio buon profitto ogni ora mi ingaggio a essere di chi non amo, schivo arredo e mai di chi non mi ama, vile o stagio. Io non posso tenerti né lasciarti, ne so perché, a lasciarti o al tenerti, o non so che si trova per volerti e molti si so che per non pensarti, poiché non vuoi lasciarmi né emendarti, io forgerò il mio cuore nell'averti, per la metà propenso a malvolerti, seppur l'altra metà propenda a amarti, se non si può evitare di sia costrutto, perché è morir, sta sempre litigando, più non si vive in gelosia dannata e chi dà la metà non voglia il tutto e proprio quando tu mi stai ingannando sappi che fingo di essere ingannata.